Ogni mattina nella city un imbruttito si sveglia e sa che dovrà correre per fatturare. Operativo anche nel sonno, perché chi dorme non piglia cappa. Vamos! Mio fanelli Timmy, voglio tutti in office entro mezz'ora. Ecco, cazzo suoni che rosso, cazzo freni che verde. Firmiamo il contrattino? Ci vuoi avere un po' d'acqua? Assolutamente sì. Naturale, prezzante. Ma per la plastica? Io non lavoro con chi distrugge il pianeta. Prosigli per favore! Assassino! Uè, dinosauno! È arrivato il meteorite, eh? Signor boss, bisogno di prendere delle ferie. Che bello! Anche perché hai accumulato 52 settimane di ferie arretrate. Guarda qui, apri. Questo è il mio amico, chiedimelo ed è tu. Per 350k. Ma tu sei proprio un coglione! Già, Già, tu vieni con me. Io sto firmando contratto a tempo indeterminato. Ci aspetta una nuova sfida. Io per lei mi getterei nel fuoco. Mollo tutto e abruccivi in chito! Buongiorno, sono il signor Ibruttito. Io sono Bastiano. Posso chiamarti Gio Bastiano? No. A lei non sembra un po' strano che non c'è nessuno. Ragazzi, devo ammetterlo. Ci hanno truffato. Garroneddu deve diventare l'emblema della SGS. Solo gente selezionata. Offiga! Cazzo sono i neri per caso. Ma no! Abbiamo un allevamento. E di cosa? Di business. Ma che gente c'è a sto parte? Dimmi se sei un uomo Per un pistolero Se già dovrei mirare Amore criminale Dai, Ibruttito! Positività! Ricorda, nasce tutto qua. Un po' qua. E anche poco. Più qua. Ma dimmi se sei un uomo Grazie a tutti.